Forse non lo sapete, ma io fra 15 giorni entro in sala prove per l'allestimento del musical Rapunzel che sarà poi in scena al Teatro Brancaccio dal 2 di dicembre e oggi vi porto con me. Vi porto con me Dallana Biolcati, che è la mia vocal coach, è stata una grande cantante in passato, oggi ha un'accademia del musical ed è veramente, veramente brava. Gnano Nuno ti racconta con assoluta esattezza che odore c'è in Bertham Street. Vi tornano i conti adesso? Esatto, c'hai un bel volume, c'hai una bella proiezione. Si, lo sento. non mi ha detto non mi ha detto che non ti venivano così Ah, non lo vuoi preoccupare questa? Ti fermi sempre nello stesso punto Camiselle che cos'è quello? Giovane e bella per l'eternità sarò Ok, non male, io però aprirei ancora di più quella A Sarò, anche la O Sarò Ok Esatto Hai mio viso da splendore Non tradite Sapete non caricare perché c'è molta enfasi ma devi andare sull'apertura, non sul fatto di... Sulla spinta, non sulla spinta Cioè se tu pensi all'apertura la spinta va via Via la portera Troppo spinta? Sì, la por, perché via è giusto Via la portera Capito? Capito? Cioè tu l'intenzione che puoi dargli in grinta, dalla con la pronuncia esagerata delle consonanti Solo io Camisella Camisella Solo apertura Solo io Solo io Eh, la stai pensando come una A? Eh, la stai pensando come una A? Eh... Prova quella No Pensala sempre come una O qui eh Solo io Solo io Sì Sì, la devo chiudere un pizzico di più Sì Che quando la facetevi facevi... Ah ok Con l'apertura quasi in tetto E qui l'apertura Eccola Eccola Fa eccola Gna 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 Fa meglio Ok Gna gna Eccola Eccola Il giorno del mio compleanno vorrei Vederti le luci Quella luce può anche far male Ascolta e vedrai Non era così Quella luce può anche far male Ascolta il perché Scusami Ascolta e vedrai Bisogna vedere Vuol dirti rendere ancora più facile l'ultimissima parte Qua Questa parte qui Prova a farlo con la gna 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 g così tanto, perché proprio non ci sono più le raucetiche Pensate al drone, a dare tra questa via troppo scherza Solo io e lei Rapunzel è mia E deve restare E deve restare Wow!